Ha paura, tengo nemici, faccio vario sparo, e tengo a mente di che stongo qua, e non tremo, si sente, ed è dispera. Chi lo dice o dice, non lo fa, se è poco buciardo non mi muovo, aspetta, la buccia corre assai, ma cambia poco, ovvero la conosco con Mosette, e va per parlare, se fanno avanti i fuochi, la calunnia, e quelle come vendiciela, di che vicino vieni, non si usciano, quando i fatti ho spiegato, venivo bello, e allora cominciamo a ragionare, e manca la morte, se mi teno a mente, mi fa paura, la morte è generale, l'uomo non so un romanzo differente, perché teno una chiusa, una finale, ma la roba non riusci a mezzare, mi fatico a domandare che lo stesso, ma quando voglio bene, mamma mia, a me, mi fa paura solo fesso.